Ciao a tutti ragazzi, benvenuti da Car V4. Come promesso, il video del ritiro della Street Fighter V4. Innanzitutto vi ricordo di iscrivervi e mettere mi piace, per favore aiutatemi a supportarmi. Ora avremo l'S1000RR, questa moto che sicuramente creeranno dei contenuti credo di vostro interesse, ma continueremo a parlare di argomenti e materia di discussione con voi come sempre nei commenti sotto il video, quindi vi voglio numerosi e sempre partecipi, come sempre fate in maniera straordinaria e vi devo ringraziare tanto. Moto, come vi dicevo, appena ritirata, bellissima come la potete vedere. Vi faccio una panoramica generale. È una moto bellissima, straordinaria. Sono già innamorato, avevo già avuto modo di guardarla in giro, soffermarmi, ma una volta che è la tua e la puoi toccare con mano, vedere da vicino è un'altra cosa, ragazzi. È stupenda, si sente subito la grandissima maneggevolezza che si ha con questa naked, ma con un motore che subito si fa sentire. E a proposito, sentiamo un'accensione con sound a caldo, perché sono appena tornato da Ducati Lodi e sono stati bravissimi a consegnarmi la moto in breve tempo, mi hanno assistito, sono sempre stati simpatici e di grande supporto. Ecco qua, la sentiamo un po' accesa, devo alzare un po' la voce perché il sound del V4 fa sentire. Eccolo qua. Ovviamente siamo in rodaggio, quindi grande parsimonia e grande attenzione nel stare ai livelli consigliati dalla casa costruttrice, quindi massimo 7000 giri, ma per i primi 500 km vedremo di attestarci anche a qualcosa di meno, che tanto non c'è fretta, e sarà un piacere prenderci la mano, prenderci confidenza. Il feedback è stato immediatamente buonissimo, appunto come vi dicevo, risposta subito immediata della moto che fa sentire che è molto maneggevole nonostante il gommone da 200, e direi che grosse cose al momento non ho da dirvi. Ritrovo la dashboard della Panigale V4 nonostante all'interno abbia una grafica leggermente diversa per quanto riguarda, vabbè, a parte l'accensione, la configurazione sport, che è quella che ho trovato con la moto appena consegnata. Sembra uguale, ma vi assicuro che cambia qualcosa. Mi ricorda in alcuni aspetti come posizionamento di alcuni elementi quella della Monster. Poi invece il riding mode, c'è il race, che invece si ritorna alla modalità simile o direi uguale a quella della Panigale V4, eccola qua, dove c'è il contamarce in grande e tutti i vari livelli di intervento che si illuminano a seconda di quello che entra in funzione. Quindi l'emozione è stata tantissima in questi giorni. Questa notte avevo dormito anche poco, è normale credo, perché ogni volta che si ritira una moto è un evento speciale, ma soprattutto quando si ritirano moto di un certo tipo ancora di più. Quindi che dire ragazzi, sono felicissimo. Ci vediamo nei commenti, mi raccomando iscrivetevi e soprattutto mettete mi piace, partecipate come fate sempre in maniera splendida. Un saluto e un abbraccio come sempre da Car4Ride.